Sull'origine della luce è buio pesto, il mio nuovo libro. Dentro c'è una sezione che si chiama riflessioni difformi. Dentro c'è un capitolo che si chiama istruzioni per non sapere cosa dire. Dentro trovate degli aforismi tipo questo, tipo questo. Ti amo ancora come il primo giorno. E' una frase infinitamente triste. Si dà l'idea che l'amore sia senza speranza di evoluzione. Qualcosa che dopo un energico, cieco impulso iniziale può solo andare svanendo.